buon pomeriggio, bentrovati, buongiorno maestro. Buongiorno. Allora, diamo anche il benvenuto ai nostri ascoltatori e questa è la terza e ultima puntata di questo breve viaggio nella storia della canzone napoletana, narrata e cantata dal gruppo Tre Tenori e un pianoforte, composto dal pianista, il maestro pianista Nicola Franco, dai tenori Cristian Pietrosanti e Nicola Nicoloso e dal sottoscritto Antonio Di Asmundis. Abbiamo visto nel corso di queste precedenti due puntate che gli albori della canzone napoletana, così come li riconosciamo noi oggi, risalgono addirittura al 1200. Abbiamo poi parlato della musica popolare, delle villanelle, per iniziare infine il nostro breve viaggio dal 1835, anno in cui gli studiosi collocano la nascita del primo esempio di canzone moderna così come la conosciamo ancora oggi. Nicola, ti ricordi di quale brano stiamo parlando? Ma certamente, caro Antonio, stiamo parlando della famosissima Te voglio bene assai. Esatto, e vi abbiamo poi fatto ascoltare nel corso della prima puntata tre brani significativi di quel periodo che gli studiosi hanno definito periodo pre-di-giacomiano, cioè precedente all'avvento di Salvatore Di Giacomo e che va dal 1835 al 1880. Chi di voi se li ricorda? Io me li ricordo. Abbiamo eseguito Santa Lucia nella versione originale in napoletano e poi nella versione più conosciuta in italiano. Esatto, caro Cristian. E poi abbiamo cantato una delle canzoni più identificano Napoli nel mondo, Funiculì Funiculà, per concludere la prima puntata con quella che è considerata come la più bella composizione del grande Salvatore Di Giacomo, a Marichiaro. Esatto, proprio così. Nella seconda puntata invece abbiamo affrontato il periodo d'oro della canzone napoletana che nasce appunto con Salvatore Di Giacomo, che è il più grande poeta di Napoli e che termina con la fine della Seconda Guerra Mondiale. A rappresentare questo periodo, che è il più classico e prolifico del repertorio musicale partenopeo, abbiamo eseguito altri tre brani famosi in tutto il mondo: O Mare Nariello, O Sole Mio e Torna a Sorrento. Maestro, ci puoi fare ascoltare un accenno di questi tre brani? Ancora c'è passare. Poi abbiamo visto Sole Mio, no? Mi pare, la conoscono tutti. O sole mio, sta in fronte a te, eccetera. E poi Torna a Sorrento del 1904. torna a Sorrento, fammi campare. Tra il 1904 e il 1935 vedono la luce alcune fra le canzoni più belle, sentimentali e romantiche del patrimonio musicale napoletano e mondiale, come per esempio A Vucchella. Maestro, ci ricordi il motivo? Come Ruciurillo, tu tieni la Vucchella, non poverilla, a passuriatella. Bravissimo Nicola. Sai che questa canzone, pur appartenendo ovviamente a pieno titolo al repertorio della canzone napoletana, non fu scritta da napoletani? Sì. Se non vado errato l'ha scritta addirittura il Vate, Gabriele D'Annunzio. Esatto. Siamo nell'anno 1892 e Gabriele D'Annunzio era nel suo periodo napoletano, lavorava infatti presso la redazione del Mattino. Suo collega era Ferdinando Russo, autore di canzoni napoletane. Tutto nacque da una semplice scommessa. Russo infatti sfidò il D'Annunzio sulla sua capacità di comporre liriche in dialetto napoletano. La difficoltà stava nel fatto che, come sapete, il poeta era abruzzese. E proprio praticamente ad un tavolino del Gambrinus, così come stiamo seduti oggi noi, da sempre all'epoca ritrovo di poeti e di artisti, accompagnato da un buon caffè. A proposito, non vi ho offerto il caffè, lo prendiamo dopo? Va bene, Lo prendiamo dopo. Che lo scrittore D'Annunzio avrebbe dato vita a questi versi, poi musicati nel 1904 da Francesco Paolo Tosti, che era anche egli abruzzese, quindi un brano napoletano scritto da due abruzzesi. Successive alla Vucchella sono Come facette Mammata e Palomme Notte, per esempio la grandissima Cora Ingrato. Ti ricordi almeno l'introduzione, maestro?
Sai, Cristian, che se Avuchella non fu scritta da napoletani, Core Ingrato invece ha la particolarità di essere l'unica canzone napoletana non scritta a Napoli. No, non lo sapevo. E dove fu scritta? Allora, questo brano fu scritto negli Stati Uniti e deve il suo successo al fatto che i due autori, Cordiferro e Cardillo, che peraltro erano due pseudonimi, emigrati appunto in America, composero questa romanza per il grande tenore Enrico Caruso, che la portò in breve tempo a diventare un successo mondiale. Nel 1915 scoppia la Grande Guerra e con essa vedono la luce alcune canzoni sul tema. Particolarmente commovente è la famosa leggenda del Piave, che pur se scritta in italiano, fu composta da un grande autore della canzone napoletana, è a Mario, pseudonimo di Giovanni Gaeta. Ve lo ricordate? Il Piave mormorava calmo e placido al passaggio dei primi fanti il 24 maggio. Proprio del 1915 è la prima canzone che vi faremo ascoltare quest'oggi. Scritta da Aniello Califano ed Ennio Cannio, questo brano descrive la tristezza di un soldato che combatte al fronte durante la Prima Guerra Mondiale e che più della guerra soffre per la lontananza dalla donna amata. Molto famosa e struggente è l'interpretazione di Anna Magnani nel film per la Rai La Sciantosa, con un giovanissimo Massimo Ranieri. Negli anni '80 rinverdì il suo successo quando fu adottato dai tifosi di calcio partenopei durante gli anni gloriosi degli scudetti del Napoli di Maradona. Questa sera ve la faremo ascoltare, come sempre, a tre voci. Stai lontana da sto cuore, attevola come pensiero, niente voglia e niente spera, cadere sempre a fianco a me. Sì.
vita, magari anche sotto la doccia. T'ha già voluta bene a te. Tu m'ha voluta bene a me. Bellissimo. Reginella è una delle canzoni napoletane più famose di tutti i tempi. È stata scritta nel 1917 da Libero Bovio e musicata da Gaetano Lama a tempo di valzer. Libero Bovio fu insieme a Salvatore Di Giacomo, Ernesto Murolo ed Ea Mario uno degli artefici della cosiddetta epoca o periodo d'oro della canzone napoletana. Scrisse una quantità impressionante di successi. Nicola, ne sai qualcuno tu? Ma certo, basti pensare a Guapparia, tu che non chiagni. Nicola, fai accenno tu che non chiagni. E chiagneremmo fai. Grazie Nick. Piove, o paese do sole, lacrime napolitane, silenzio cantatore. Qua se mi fai un accenno. Marire in tuo silenzio, silenzio cantatore. Va bene. Grazie. Allora, Sai Antonio Eh. che Bovio scrisse anche in lingua italiana. sì. 2 brani che ebbero particolare successo sono stati Carapicina e Signorinella. Sì, è Davvero, verissimo, è verissimo. sì. È stato un grande autore. Oltre che poeta, Bovio fu anche scrittore, drammaturgo, giornalista ed editore. Nel 1934, infatti, fondò insieme a Nicola Valente, Ernesto Tagliaferri e Gaetano Lama una nuova casa editrice musicale che chiamò La Bottega dei Quattro. Dalla sua collaborazione con Lama nasce appunto Reginella. Lui ha rivisto il suo vecchio amore 2 giorni prima in via Toledo. Lei era vestita con abiti scollati, in compagnia di alcune chantose. Sai cosa sono le Come chantose? no? Le cantanti del caffè Chantan, così venivano chiamate, e parlava francese, un francese maccherone. Fingeva. Lui si ricorda di quando stavano insieme e vivevano solo di baci. Beh, a vederci tutti e 4, noi non credo che abbiamo campato mai solo di baci. Credo pure di io sì. di carbonara. Io baci Lasagna. perugino. Sì. Specializzato, Baci perugina. specializzato in fettuccine. E di quando lei cantava, per esempio, e un cardellino chiuso nella sua gabbia cantava con lei. Il ritornello infine evoca la flebile traccia che rimane dell'antica passione. Ora non ci amiamo più, ma tu a volte distrattamente pensi a me. A Napoli questa canzone, caro Nicola, è anche conosciuta come la canzone dei cornuti. Ah, buono. Voi sapete, cari amici, che cosa succedeva a Napoli quando un uomo scopriva di essere stato, diciamo, cornificato dalla propria donna? Ah sì, mi sembra che si ritirasse a vivere come un eremita. Bravo. Infatti, in realtà, per la vergogna e la disperazione, capitava che magari l'uomo si andasse a chiudere in qualche eremo per condurre una vita, diciamo, contemplativa. Fra i ritiri più frequentati c'era l'eremo di San Martino sulla collina del Vomero. Una canzone umoristica dell'epoca che si intitola N'accordo in fa, non so se te la ricordi, era uno dei cavalli di battaglia di Nino Taranto, tra l'altro, si conclude proprio mettendo in guardia il giovane sposino che se non sta attento alla propria mogliettina presto andrà a San Martino a fare addirittura il priore, cioè il superiore di tutti i monaci. Ma tu mio caro sposo stai sicuro che a San Martino vai a fo priore, parola mia d'onore. La ricordi? No. Bene, allora facciamo ascoltare questa Reginella? Se si fatta una veste scullata, un cappiello coi nastri e coi rose, stiva in piezza 3-4 sciattose, io parlavo francese via così, fui ladriere d'adagio in grade, fui lauriera a Toledo, mio sì. T'ha già voluta bene a te, tu m'ha
a chi aspetta stasera non ho biraccia aperta cagliola, reginella e volata e tu vola e canta non chiagnere ca ti ha trovato una patrona sincera che più degne sentire te cantare. T'ha voluto bene a te, tu m'ha voluto bene a me, non c'è più mai tu, distrattamente chiama me. Ma non ce l'hanno più mai tu, distrattamente Abbiamo parlato finora di Di Giacomo e di Bovio. Non possiamo non dire qualche parola su Ernesto Murolo, padre di Roberto Murolo, che è stato il più grande chansonnier di Napoli, autore anche della famosa antologia sulla canzone napoletana. Ernesto Murolo era con ogni probabilità figlio illegittimo di Edoardo Scarpetta, o almeno queste erano le voci che giravano all'epoca, e quindi imparentato con Edoardo Peppino e Titina De Filippo. Il piccolo Ernesto però fu dato in adozione da Scarpetta alla famiglia Murolo e visse una vita agiata e mondana. Fu poeta e giornalista e grazie all'unione artistica col musicista Ernesto Tagliaferri, durata oltre 16 anni, scrisse una gran quantità di brani che sono rimasti indelebili nel repertorio della canzone napoletana classica. Fra questi, caro Antonio, permettimi di ricordare Pusillica di Roso del 1904, Tarantelluccia del 1907, La prima innamorata scritta nel 1917, Mandolinata a Napoli del 21, Pescatore Pusillica del 1925, Non mescetà del 1930. E questi sono solo alcuni dei brani scritti da Ernesto Murolo, ne scrisse una quantità enorme, una più bella dell'altra. Dunque siamo ormai alle soglie del secondo conflitto bellico, quello ben più drammatico che sconvolse il mondo intero. Le ultime note della Napoli che fu risuonarono nel 1930 con Dicite un cielo buio di Falvo e Fusco. Maestro, ce l'accenni una delle cose più belle? Cielo buio, dai non mi scorda mai. Nel 1935 con Passione di Libero Bovio, te la ricordi, Cristian? Certo. Stai più vicina ti sento, Chissà chi sto momento, la capienza che fai. E nel 1937, Una sera è maggio. bellissimo. Tienila a mente, non sa da far morire il tuo cuore amante, per poi spegnersi del tutto e far posto all'orribile suono delle bombe che cadevano dal cielo. L'amore, la passione, i sentimenti, le lacrime di commozione, le risate del caffè Chantan avevano lasciato il posto al dolore, all'orrore, alla disperazione degli uomini di fronte all'immane tragedia della follia e dell'odio. Napoli, come le altre grandi e piccole città d'Italia, non fu risparmiata. Una di queste bombe cadde e distrusse la famosissima Basilica di Santa Chiara. Monasterio Santa Chiara del 1945 è considerato lo spartiacque tra la fine del periodo d'oro della canzone napoletana e quello post-bellico, influenzato dai ritmi e dalla musica di importazione americana. È struggente
il grido di sgomento con cui il protagonista di Monasteri Santa Chiara ha paura di tornare a Napoli e di trovarla devastata dalle bombe, ma ancor di più lo spaventa l'idea che i napoletani, a causa della guerra, abbiano perso il loro grande e proverbiale cuore. Ti ricordi un po' come fa Monasteri Santa Chiara? Lontana non c'è resiste più, Dice che c'è rimasto solo mare, che io stesse prima chi lo mare blu. Che meraviglia. Di Ea Mario, pseudonimo di Giovanni Gaeta, abbiamo già accennato prima quando avevamo parlato del brano La leggenda del Piave, da lui composto in occasione della Prima Guerra Mondiale. È stato insieme a Di Giacomo Muro Lebovio uno dei più prolifici autori del repertorio napoletano, avendo scritto brani immortali come Canzone appassionata e Santa Lucia lontana. L'abbiamo fatta tante volte, vero Cristian? Santa Lucia lontana. Ci puoi fare un accenno, maestro? E terra assai lontane, canta a bordo su napoletane. Benissimo. Un'altra famosissima composizione nacque da una circostanza assai curiosa avvenuta nel 1944, quando i soldati americani, ormai giunti in Italia, avevano liberato Napoli dai nazisti. Edoardo Nicolardi, musicista, compositore, amico di Ea Mario, nonché dirigente amministrativo dell'ospedale napoletano Loreto Mare, un giorno vide un particolare trambusto nel reparto maternità dell'ospedale. Una ragazza napoletana aveva partorito un bambino di colore. Nire nire. Esatto, nire nire, una cosa veramente fuori del normale. Il caso non rimase isolato. Dopo di lei, altre ragazze che sull'esempio della prima decisero di partorire bambini frutto di relazioni con soldati afroamericani. Quando la sera i due amici, Nicolardi e Amari, si trovarono a casa di quest'ultimo, si resero subito conto della svolta epocale che quel fatto rappresentava. E Mario esclamò commosso: è una mamma coraggiosa, è una mamma china e core. Ed qua facimmo una canzone e nacque Tammurriata Nera. Ah, ecco. Io non capisco che vuole che succede e che lo che si vede non si crede, non si crede. E non si crede, non si crede. È nata un creatura, è nata nera, e a mamma chiama a gire, sì signoro chiama a gire. E sì signoro che a gira. Se gira e vado se vado e gira se. Tanto chiama c'è centone, tanto chiama Peppe gira, chi lo fatta nire, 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 come a che. E lo contane con mare, chi sta a fare, si casi non so rare, deve vedere a migliare. Se ne vede a migliare. E poi basta sola una guardata e la femmina è rimasta sotto a botto impressionata. Sotto a bocca impressionata. Sera guardata sera. Sì. Sera impressione sera. Ma quell'anno voglia estate che ha compiuto il buono vino e chi l'ha fatto il nira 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 con ma che. E dice parlano e me parlam perché si ragionam chi sti fatti non ci spiegam. Chi stai fatto e ci spiegare? A Davostino grano cresce, riesce non riesce, sempre grano che la che. Ma sempre grano che la cresce. Dilla mamma a me, dilla pure a me. Cato chiamme cicciotone, cato chiamme peppocino, chi lo fa venire nira nira con ma che. Dilla mamma a me.
Gira con me. Ragazzi, è venuto il momento di prenderci un caffè. Abbiate pazienza, io almeno me ne prendo un po'. Tu ne vuoi? No, ti rende nervoso il caffè. Te, Nicola, sì. Io non Tu c'ho sì. problemi. Allora, prego. Poi che è napoletano è particolarmente buono. Prego. Grazie, grazie. E questo lo prendo io. Ah, che bello caffè, solo a Napoli lo sanno fa. Ok, Grazie maestro. è stato un piacere. Con Tamurriata Nera e Monasterie Santa Chiara si conclude di fatto l'epoca d'oro della canzone napoletana, ma non finisce il fascino della musica partenopea. Dal 1945 in poi una nuova linfa creativa si fa strada tra i vicoli di Napoli per essere cantata in tutto il mondo. Nascono nuovi autori, nuovi ritmi, nuove sonorità. L'influenza della musica americana, la nascita dei nightclub che presero man mano il posto dei café chantant, produsse musicisti del calibro di De Crescenzo, Vian, Tito Mallio e Roberto Muro. E soprattutto, caro Antonio, il grandissimo Renato Carosone, grandissimo. Tra il 1954 e il 1958 Carosone scrive brani come Maruzzella, Tuo fa l'americano, Torero o Sarracino e Caravan Petrol. Lo sapete cari che Carosone è stato uno dei cantanti e autori italiani, l'altro il grande Domenico Modugno, ad essere primo nelle hit parade americane, Beh. senza aver mai scritto un disco in inglese. Sì. Questo per esempio non lo sapevo. Carosone ebbe l'intuizione di fondere i ritmi della tarantella con le melodie africane, con il jazz e lo swing di importazione americana. Furono proprio negli anni poi, a cavallo tra il 1950 e il 1960, che videro la luce altre canzoni famosissime come Anima e Core, Nu Quarte Luna, Guaglione, Lazzarella, Tu si una cosa grande di Modugno, per giungere ai tempi più recenti con Terra Mia, Una tazzolella e caffè, che l'abbiamo presa prima, no? Come no? E soprattutto Napolè di Pino Daniele, quest'ultimo Napolè un vero manifesto dell'intera città. Stupenda. Il viaggio intrapreso 3 puntate fa si sarebbe dovuto concludere con l'esecuzione di Tamurriata Nera che abbiamo ascoltato, ma abbiamo pensato che non sarebbe stato giusto chiudere questa breve storia narrata e cantata della canzone napoletana senza parlare del brano più famoso degli anni dal dopoguerra ad oggi, un po' come O Sole Mio prima del Novecento. Fu scritta da Antonio De Curtis, sai chi è Antonio De Curtis in arte? O Principe. E l'immenso Totò. Nel 1951, ma divenne famosa solo nel 1956, pensa 5 anni dopo, quando Teddy Reno la cantò nel film Totò, Peppino e la Malafemmina. Vi ricordate il film della famosa lettera tra Peppino e Totò, un cult del cinema italiano? Va chiarito innanzitutto che malafemmina a Napoli non significa prostituta come molti pensano, ma solo una donna che con i suoi comportamenti provoca nell'uomo una grande sofferenza. Per molto tempo si pensò che destinataria di questi versi fosse Silvana Pampanini, che si era rifiutata di sposare il principe De Curtis. In realtà, anni più tardi, era stata la stessa figlia di Totò a spiegare che il padre l'aveva scritto per la madre, Diana Bandini. A causa dei ripetuti tradimenti dell'attore napoletano, Totò e la moglie decisero di separarsi, ma a patto che, fino al compimento di 18 anni della loro figlia, lei fosse rimasta a casa. Diana, la moglie, venne meno a quel patto perché sposò presto un altro uomo e se ne andò di casa. A causa dell'immenso dolore provato da Totò per il venir meno di questo accordo fatto con la moglie, nacque appunto Malafemmina. Si avesse fatta nave che l'aveva fatta a me, sto me l'avesse uccisa e vuoi sapere perché. E che in questa terra temmena come a te non c'hanno sta panomma,
lacrime infamità. Femmina, si dove c'è la vivera, mento saccata all'anima, non posso più campare. Femmina, si dolce come zucchero, però sta faccia d'angelo te serve per ingannare. Femmina, tu sia più bella, femmina, Te voglio bene, Gloria, e non te posso scordare. Te voglio ancora bene, ma tu non sai perché l'unico amore si stata tu per me. E tu per un capriccio tutte distrutto in re, ma Dio non ti perdona quello che hai fatto a me. femmina, si tu vegge la vivera, ma tu sei cara l'anima, non posso più campare. Femmina, si dolce come zucchero, però sta faccia d'angelo te serve per ingannare. Femmina, tu sia più bella, femmina, te voglio bene, Gloria, non te posso Finisce qui la nostra breve storia della canzone napoletana. Per parlarne compiutamente non basterebbero migliaia di ore. Noi abbiamo cercato di condensare le cose più salienti in queste 3 puntate, sperando di non avervi annoiato, ma anzi di avervi interessato a saperne di più. Convinti che in questo momento in qualche angolo di mondo si sta cantando qualcuna delle melodie di cui abbiamo parlato e che vi abbiamo cantato. Non ci resta che salutare. Un grazie di cuore al maestro Nicola Franco, al pianoforte, al maestro Cristian Pietrosanti, al maestro Nicola Nicoloso. Grazie. E al maestro Antonio De Asmundis. Ringraziamo anche i tecnici che ci hanno assistiti e tutti voi che ci avete seguiti. Mi raccomando, vogliamo come sempre i vostri commenti, i vostri likes e soprattutto condividete il più possibile. Grazie a tutti. Grazie.